Pronti per la ribattuta? Bravo Samu! Dai Kevin! Dai Samu! Bravo Pippo! Dai Pippo! Bravo Pippo! Dai Samu! Dai Pippo! Bravo Pippo! Bravo Citta! Bravo Bravi Bravi! Ciao! ciao bravo Matti via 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 vai punta punta c'è la testa luce c'è la testa c'è la testa c'è la testa c'è la testa vai Samu dai va bene Samu vai via vai via vai vicino a Greco questo Samu guarda che è tuo qua basta Fabio bravo Matti bravo Matti non mollare che c'è la mano che c'è la mano occhio eh Samu che entra Samu occhio 4 vai via via bravo bravo vai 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 Pippo dall'altro lato bravo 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 Pippo bravo Pippo bravo Pippo bravo bravo Samu bravi dai Lucento Kevin non praticare nel deserto alzati tu Kevin sei troppo bravo solo vai Samu vai Samu vai Samu vai Pippo su vai Pippo bravo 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 Pippo Matti Matti fermo lì dai Samu vai vai attaccarlo dai Greco che arriva la ribattuta lì eh occhio eh Greco bravo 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 Kevin c'è l'appoggio fai cross bravo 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 Kevin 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 bravo Samu